...paggiore, Billy the Kid, il beat lirico squarciagole Sono il king come Nat Cole, finché lo ripeto ti convinci che ho ragioni Dovrei aprirti gli occhi ma se ne ha tuo verme vertebrato inerme La tua vita è finta dietro, sembra che lo sfondo perde Bella questa festa di merda, la tua testa è un paracadute Se non te l'apro a che serve? Dovrei cercare un alibi, la vita cambia in fretta Esattamente come cambio gli abiti Non diti dar di me qualsiasi cosa capiti Perché chi va con lo so può perché già al posto dei disabili Dio mi parla nel sonno, dice dividi le masse Chiede se i politici pagano mai le tasse Per lo show, chiama tre, volte sei Per il flow non serve transe Shake, shake, shake your blood Shake your blood Shake your blood Shake your blood One, two, three, go One, two, three, go Grazie a tutti.